Fare un bagno?
Guarda qui. Dove si passa qui? Ah, si passa di là, ma ci bagniamo. Attenzione qui, molla i bastoncini con le mani, Op. Sì. Ma si va su lì? Ma è lì il percorso, prova ad andare a vedere. No, ma mi sa che non è lì il percorso, Vedi che è lì? Il bianco. Qui attenzione. Poi c'è qui, vedi dov'è? Lì però molle i bastoni. Ma i bastoni, guarda, mettili così, guarda, mettili con dentro. Poi li molli e ti agganci con le mani. Attenzione dove metti, cerca di avere sempre l'appoggio buono nelle mani, Lascia stare il bastone, ecco, prenditi su quella roccia lì il piede. No, non con quell'altra. E poi quella da sinistra la butti di là. Quella destra la mettila lì. La sinistra di qua. No, più su. Era fare il verso, però dai, vabbè. Oh. Il percorso è questo, vedi? Qui poi è scivoloso, attenzione perché qui... Ah, c'è la corda, ci ha messo la corda. Facciamo uno per volta. Perché qui c'è un punto che non è molto... Sì. Attenzione perché è scivoloso qui, Devi passare più sotto. Io boh. Anche qui però c'è... Oh, sei ancora qui te? Allora lì è come va giù. Beh, siamo in alto, Oh, attenzione qui, Oh là là. Oh là là. Oh.
Allora, qui adesso devi andare su di qua. Rifugio. Sì, sì. Aspetta, guardiamo bene. Sì, Terrazza del Furlo, rifugio del Furlo, sì. Bisogna passare di qua. Ah, di là però. Lì è una lastra di ghiaccio, è una lastra di ghiaccio. Io tenessi duro al ramo perché io boh, cazzo di lavoro. Avventura qua, eh? Penso che forse la discesa si conviene farla da...
Anche lì vedi, è un po' aperto. Penso che ci possono camminare, vedi lì? Fino lì però. Da là che sappiamo che cosa.